sono Giulia, Rossella, Arianna. e questa sera partecipiamo alle selezioni di Miss Venice Beach. Ciao, siamo Aurora, Elena e Shari e siamo qui per affrontare la prima tappa del concorso Miss Venice Beach in Piazza Milano. È la nostra prima esperienza e pensiamo possa essere positiva. Ci vediamo stasera. Io sono Deborah, lei è Giulia. Questa sera siamo qui a Piazza Milano, a Jesolo, e fra poco partecipiamo a Miss Venice Beach, la prima tappa, quindi ti aspettiamo numerosi. Ciao a tutti, sono Morena, mi trovo qui questa sera a Piazza Milano per il primo concorso di Miss Venice Beach. Ciao, sono Asia e questa sera mi trovo in Piazza Milano a Jesolo per partecipare alla prima tappa di Miss Venice Beach. Quindi non mi aspettavo assolutamente di vincere, ma probabilmente questo è il concorso giusto, quello che premia le persone autentiche. Ultimamente spesso si utilizza la frutta per accompagnare il crudo e quindi è un gioco, se vuoi, una certa asprezza, una certa croccantezza che consente anche la pulizia della bocca. Miss Venice Beach 2017, prima tappa, Jesolo, conduce Elisa Bagordo. Buonasera, eccoci di nuovo sul palco, pronti per la prima tappa di Miss Venice Beach 2017. Siete pronti adesso per la vera interpretazione? Queste 50 sfumature di nero le vediamo addosso alle nostre Miss, vediamo come le hanno interpretate, perché c'è quella che può essere un po' più aggressiva, quella invece un po' più timida, insomma qui l'interpretazione, diciamo che questo è il voto che fa giocare la finale alle ragazze, perché qui insomma si sono impegnate per farsi l'abito. Guardate il mio com'è, un capolavoro della stilista Anna Maria Petrone, la nostra, io la chiamo sarta perché per me sarta è di più di stilista, stylist, questi termini americani, e invece ringraziamo la nostra stylist di Miss Venice Beach, Anna Maria Petrone, che ci regalerà gli outfit di tutte le nostre serate. Un applauso e complimenti. Tornando a noi, pronti con la presentazione di queste 50 sfumature di nero. Prima però ringraziamo tutti i nostri partner che da sempre ci sostengono e ci aiutano a portare avanti la baracca, il concorso. In primis il comune di Jesolo, il nostro sindaco Valerio Zoggia con l'assessore al turismo fresca di nomina, il comitato di Piazza Milano nella qualità del nostro presidente Vincenzo Vizzini, il nostro media partner il Gazzettino, Beggy, Coraia i Buoni del Mare, Paradise Beachwear, Casino di Venezia Meeting and Dining, Stereo Città, l'Abate Zanetti, Mimai, Zoccarato, i parrucchieri che hanno seguito le hairstylist e il make-up artist di tutte le nostre ragazze, per il food, il caseificio di Roncade, il marchio qualità verificata con Unicarve, il mercato ortofrutticolo di Chioggia con Radicchio, IGP e tutte le prelibatezze che la nostra terra può regalare. Pronti con le Miss? Vediamo come ha interpretato il tema di 50 sfumature di nero la Miss numero 1, Asia Genovese.
Numero 5, Sandy Carbonic.
nostra bellissima Miss a ritirare le schede. Allora io faccio sempre un po' di Toto Miss. Numeri dalla curva est. Numeri dalla curva ovest. Numeri. Se questa è la curva, questo cos'è? Il fronte. Fronte ovest. Qua ci sono vari numeri, Andiamo dall'altro lato. Curva, no, non è curva, fronte destro. Numero? Non vi sento. Vabbè, insomma, qualcuno di questi numeri avrà vinto, sicuramente. Chiamiamo il sindaco qui sul palco, è il nostro nuovo assessore, per fare gli onori di casa, mentre aspettiamo che siano pronte le nostre schede della giuria. È stato velocissimo, Valerio. Allora, prendiamo un gelato. C'è la Giusy? Ups, Giusy, eccolo qui. Valerio, ben arrivato. Allora facciamo dopo la sfilata con gli scettri, così te la godi proprio qui dal palco. Va bene, prima di tutto ben arrivato. Grazie, un saluto a tutta Piazza Milano, a tutti i nostri ospiti che frequentano la nostra bella città e ai nostri cittadini che sono presenti. Elisa, io ho un dubbio questi giorni qua, vediamo tu come mi rispondi, perché c'è chi mi chiama il vecchio sindaco e chi mi dice il nuovo sindaco, non so più se sono vecchio o nuovo, secondo te? Sei una garanzia. Ah, bene, grazie. Va bene? Volevo presentarvi quello che è il nuovo assessore al turismo, che è la Flavia Pastò, che è alla mia destra, che proprio oggi ho fatto una nuova squadra di governo per i prossimi 5 anni e quindi siccome sarà l'assessore che seguirà i vari eventi, manifestazioni eccetera per il comune di Jesolo nei prossimi 5 anni, ho voluto presentarla in anteprima perché è la prima uscita ufficiale che fa. Sindaco, prego, assessore, venite qui con me, che allora presentiamo, come dicevo prima, gli scettri e le corone delle nostre Miss. Federica Driusso.
mostro di Venezia nel mondo, e le corone realizzate invece da Mimai in cristalli Swarovski incastonate una ad una. Grazie ragazzi, un'ulteriore passerella una dietro l'altra, grazie. Eccoci qua. Allora, a caldo così, un commento. Stavolta parto dall'ultima perché partiamo sempre dalla prima. Quindi facciamo l'opposto, partiamo dalla 15. Un ultimo commento così. Se dovessi vincere, che cosa faresti? Andrei in finale. Ovvio, che bello. Sono intelligenti queste ragazze. Ce le metterei tutta per vincere anche là. Brava! Vai, faccio il giro così, vai. Tu che faresti di bello? Sarei molto soddisfatta di me stessa. Ah, bene, bene. Ma non so che dice, io urlerei, lancerei, che ne so, i fiori al cielo. Sherry, tu che faresti? Io sarei molto soddisfatta. Io so che devo andare, dov'è la nostra Miss Grintosa? Sono sicura che lei se vincesse farebbe qualsiasi cosa di importante. Andiamo con la prossima. Per me sarebbe un'opportunità, uno slancio in più per le volte successive magari. Brava, ben detto. Un grande traguardo e sì, sarei contentissima, probabilmente sì, io salterei. Salteresti, bene. Sarei molto Morena. contenta di me stessa e spero il meglio. A chi dedichi la vittoria? Ai miei genitori soprattutto. Che ti sostengono e ti hanno sempre, sempre e comunque i genitori. Un applauso a tutti i genitori di queste ragazze. Asia, tu che faresti? Io sarei davvero felice e questo sarebbe uno dei miei obiettivi raggiunti. Ah, bene, che bello, sono contenta. Linda, Festeggerei. questa è la prima tua sfilata di moda, come ti sei sentita? Com'è andata? Beh, convinta. Ti sei divertita? Le rifarai? Sì. Bene, allora ti aspettiamo. Tu se vinci cosa? Io se vinco non voglio che nessuno vinca perché non voglio seguire la cosa. Bene, andiamo dall'altro lato. La numero 15, giusto? Sì. Aurora, tu che faresti? A chi dedichi poi la vittoria? Sicuramente a mio fratello, A tuo fratello, perché? che è il mio manager. Ah, il tuo manager. Beh, insomma ragazzi, se avete bisogno di un manager c'è il fratello della Rigoni.
Lei signorina? Beh, io piangerei prima di tutto. Ecco, wow, bene. E dedichi a chi la vittoria? Di gioia ovviamente. E la dedico a mia madre che mi ha sempre seguito, grazie mamma. Brave queste mamme. Lei signorina invece? Io sarei molto soddisfatta e la dedicherei a mia mamma e a mio moroso. Anche al moroso, i morosi non mancano mai. Deborah? Intanto la dedicherei ai miei genitori, tutti, ai miei amici Claudio e Enrico che sono venuti a vedermi. Claudio e? Claudia e Enrico. Ah, Claudia ed Enrico, ok. Sono venuti a vedermi. E al mio amoroso. Anche al moroso, brava Claudia e Enrico. È venuto da Milano apposta? Alla faccia, ma questo sì che è un fidanzato, che è venuto apposta da Milano per vederla. E la nostra Miss Grintosa, che faresti? Non saprei. È cominciato come un gioco e starò a vedere. Staremo a vedere. Sandy. Ti scappa un super sorriso? Sì. Di più? Elisa. Io sarei fiera di me stessa e lo dedicherei alla mia famiglia. Alla famiglia. Asia? E intanto inizierei a saltare come una matta. Ecco, bene, guarda che abbiamo cose delicate nel palco. E la dedicherei a mio cugino perché era fiero di me. Bene, un saluto anche al cugino di Asia. Ragazzi, allora vediamo se sono pronti i risultati, perché giustamente 3 di voi passano il turno e vanno in finale. C'è la busta? Vai Linda! La voglio! Dammi qua! Non curiosiamo! Allora, assessore, prego! Flavia! Sindaco, la chiamo dopo a lei. La fascia... Ah, perché giusto, aspetta, se lei vincesse, a chi dedicherebbe questa vittoria? Visto che ha già vinto. Ma sarebbe troppo normale dedicarla ai cittadini che mi hanno votato, ma è scontato. La dedico ai miei 3 figli e alle 2 o 3 mogli che me li hanno fatti. Complimenti! Allora, vieni, Flavia. Allora, reggi questo microfono che serve a te. Allora, si classifica con Vieni! Volevo fare la scena. No, beh, la scena è nostra. Anzi, è della ragazza che ha vinto, che è arrivata terza. Con 108 punti. Ferma. La numero 14. Elena Bragato, che aggiudica la fascia di Miss Coraia. Vieni Giorgia. Qui abbiamo la fascia. Vieni Flavia, premia la Miss con la fascia. Ha vinto. Ferma, dove vai? Non scappare, Elena. Passerella, vai. Per lei il costume offerto da Paradise, una borsa Becky e la fornitura Coraia. Complimenti. Prego. Passiamo a un altro adesso, Flavia. Sindaco, no, mi manca un giurato. Fabio, salta con un passo atletico. Ecco, eri comodo, avevi anche la sedia. Bene, direttamente dal caseificio di Roccade. Com'è andata la serata? Ti è piaciuta? Molto bene direi, perché sono le ragazze. Immaginavo, non avevo dubbi. Simpatica. Ovvio. Bene, allora prendiamo possesso del palcoscenico. Si aggiudica con 113 punti. Fermo lì, suspense. Allora li sai suonare a batteria.
venite qui al centro palco. Prego. Il sindaco è già fasciato, quindi la metà lavoro l'abbiamo già fatto, non ci serve qualcun altro che la fascia, signor sindaco. Facciamo il Toto bis. Sentiamo cosa dicono. Sentiamo chi ha vinto la tappa di Jesolo, la Miss Venice Beach Jesolo 2017 è di qua? Non mi ricordo più il numero, aspettate che guardo. Con punti 122, la numero, facciamo un po' di passerella ancora, dai. Facciamo un po' di passerella? Un po' di suspense. Un po' di suspense? Un po' di suspense. Federica, secondo te? Non si dice, è vero, non si dice. Non puoi sbilanciarti. Comunque diamo una piccola anticipazione. Sì. È un numero con 2 cifre. È un numero con 2 cifre. Beh, possiamo dire che c'è l'1 davanti. C'è l'1 davanti. E poi il numero 15. Aurora, animati! Vieni. Federica, il corona l'ha visto, va bene, la fatolita. Sindaco. Complimenti Aurora. Passerella, anche per te un applauso alla nuova Miss Venice Beach Jesolo 2017, la Miss Fatti. Anche per te la coroncina, il costume Paradise, la borsa Becky e una fornitura Coraya. Prego ragazze, complimenti, venite qui più avanti le ragazze classificate. Quindi abbiamo la numero 16 Cristina Macastuccia, numero 14 Aurora, la numero 15 Elena, le ultime 3 in fila. Passerella. Vi ringrazio della vostra serata, seguiteci sul blog G di Ferro, sulla nostra pagina Facebook Miss Venice Beach. Vi aspetto, se vi va, alla serata finale, una serata di gala al Casino di Venezia. Per informazioni scriveteci, andate a curiosare sulla nostra pagina e sul sito internet missvenice.it. La più votata nel nostro sito andrà direttamente in finale, quindi le ragazze che non sono passate questa serata hanno ancora una possibilità. Grazie a tutti, ci vediamo l'anno prossimo. Tutti assieme una foto ragazze, siete state bravissime, complimenti. Miss Venice Beach Jesolo 2017 è giunta al termine. Queste sono le Miss classificate per la finale del 10 settembre al Casino di Venezia. La sfida è appena iniziata. Miss, voi che ci seguite da casa, pubblico di G di Ferro Blog, votate, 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 perché anche la più votata del web potrà arrivare in finale.